Buongiorno amici, signor Pollutri Vitale, sempre qua siamo con il signor Argentieri Giuseppe e qui abbiamo un amico Bolognese, Palmolese, mondo verde, provincia di Chieti, Palmolese, provincia di chi? Ma non era che era di Cupella, perché era la volta che era di Cupella, era quasi provincia di Cupella, era quasi provincia di Cupella, al 49, dopo la guerra è morta la Caldera. Non c'era il Sanzaro, quando ho fatto il militare nel 1947, ho lasciato la giacca, le scarpe, cioè io con quello ho lasciato il Carabinieri, da Roma sono venuto qua, ho fatto il militare, per la giacca, le scarpe, il militare, sono andato con quello a continuare con quello, che era il Sanzaro del Carabinieri non c'era? Non c'era il 49, ma io mi voglio domandare una cosa che si apreva su Alvarnasse, signor, facetemi capire, quando io gli dico, se ne ero fatto fatteggio? Ho fatto fatteggio, l'antecaglia, l'antecaglia, con i miei genitori, ho fatto fatteggio. Dici una cosa pasticcia, uno fatto fatteggio. Se lo fatto fatteggio, allora vuol derivare forse un... Un dialettario quello. Vuol derivare dal fattaggio, fatto fatteggio. Non lo fatto, c'è una cosa basticcia. Però ci dicevano lo fatto fatteggio. Lo fatto fatteggio. Ha componente lo fatto fatteggio. Brava, ha componente lo fatto fatteggio. Quindi si diceva, segna il fotofattice, e quindi qua si va buono il fotofattice. Mi aiuto il fotofattice? Mi aiuto. Bisogna vedere in che cosa si riferisce lo fotofattice. Ci sono tante cose che si può applicare lo fotofattice e praticamente poi a un certo punto all'attimo, lo fotofattice quello accanto e dice il fatto com'è andato. Quindi lo fotofattice quando uno racconta un fatto che è successo. Eh, che è successo. Lo fotofattice aiuta il cucemo, però non è un fatto normale. E' una cosa che sembrano qua, che non è nella normalità. Lo fotofattice ha funzionato a cucemo, come fa, è successo. Oppure anche, per esempio, quando uno va a tolto, no? Va a tolto, eh, segna il fotofattice, quello aiuta Luca. Chiaro? E' proprio il giudice, la parola di santo. Ciao Pasquale. Ciao. Ciao, ciao.